Esegue Italian Show, Skating Club Motense Italian Show Treviso, esprimo un desiderio. Raccolgo affascinata un bianco frutto di tarassaco, attenta non disfarlo, ed alzandolo verso il cielo, mentre soffio, esprimo un desiderio. Grazie a tutti. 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 Contenuto del programma 8 e 4, 8 e 5, 8 e 5, 8 e 5, 8 e 4. Presentazione 8 e 9, 9 e 0, 9 e 0, 8 e 9, 8 e 9.